15 Bola 2, 1, vai Sinistra 3, 4, tieni 40 Destra 4 più più 50 Destra 4 meno 80 Arrail, destra 3, 4, sacrifica In sinistra 4 meno tieni 40 Destra 4, 5, lunga, finisce al ferro 40, occhio all'inizio Destra 3 più tonda, piano 70 Sinistra 3 meno meno secca e viscida Destra via 30, sinistra 3 più più 70 Destra 3 più tonda e tieni 3 più tonda e tieni Sinistra 5 lunga, vai 80 Al cartello sinistra 3 più più, anticipa 30 Allo specchio destra 3 3, 4, lunga, 70 Destra pela 30 Sinistra 3, 2, lunga 3, 2, lunga, occhio 60 Destra 4 più, tieni, tieni 100 Al cambio Arrail, destra 4 lunga, larga 80 Alla chiesetta destra 3, 4, 70 Destra 3, 4 lunga, lunga Chiude, chiude dopo Per sinistra in destra 3 più Sinistra in destra 3 più Sinistra 5 lunga, rosso Sinistra 3 meno meno viscida Occhio a quella, piano lì 3 meno meno viscida, occhio lì Destra 4 meno 70 Al cartello sinistra 3 più tonda 3 più tonda, tieni 3 più tonda, tieni Destra 60 Sinistra 3, 2 Ripeto Sinistra 3, 2 Lì Ora occhio al viscido 40 Destra 4 sacrifica In sinistra 3 più, 90 70 Destra 3 più, più, tieni In sinistra 3 più, tonda, sacrifica Per destra 3 meno meno Occhio qua 3 meno meno 80 Destra 4 più, tieni 30 Sinistra 3, 4 lunga 80 Sinistra 5 pela In destra 6 Non abbiamo bisogno di andare forte Stacca Sistra 3, 4 Gira la sacrifica Per sinistra 4 In destra 4 più, open 50 4 più, open 50 Entra a destra Shikan 3 30 Destra 6 In sinistra per entra A sinistra Shikan 3 70 Albiri Sinistra 1 Torna 1 torna Niente preghi avanti Esatto 20 Occhio Destra 3 Secca Bivio In sinistra 2 Non tagliare Non tagliare Destra via 10 Destra 4 tieni In sinistra 4 pela Intornante destro Destra via 20 Sinistra 3 più, tonda 3 più, più, tonda 100 Destra 3 più, più, sotto Non tagliare Tieni 70 Occhio viscido Occhio viscido Sinistra 10 Tornante sinistro Viano lì Destra 4 meno lunga Tieni 60 Al cartello Sinistra 3 più Non tagliare Destra 4 lunga 30 4 lunga 30 Inversione destra Ripeto Inversione destra Sinistra 4 lunga Sacrifica Per destra 4 meno 80 Occhio eh Sinistra 4 più Sinistra 4 più Sacrifica 30 Destra 3 più Ripeto 3 più Sinistra 5 lunga 80 Abidio per sinistra 3 90 Preciso su ponte Preciso put ponte 120 120 Destra 4 largo In destra 3 4 lunga lunga Chiude chiude la fine 20 Sinistra 3 più Tonda Tieni 80 a vista Destra 2 Torna Ripeto 2 torna 70 70 Sinistra 3 Tonda Chiude chiude lunga Dietro 60 Dossino in destra 3 meno meno 3 meno meno 30 Sinistra 4 In sinistra 3 4 Tieni 80 Sinistra 4 Anticipa 120 Destra per sinistra 3 più Chiude anticipa In destra 3 più Lunga Destra 3 più Lunga In sinistra 3 più Più tonda Destra largo 20 Destra 2 Ripeto Destra 2 Sinistra via In destra via 60 Sinistra 3 meno Secca e brutta 3 meno secca e brutta Destra 3 2 Torna Sinistra 10 Al cartellino Sinistra 3 meno meno 3 meno meno 150 Sto patrita Carlo Sinistra pelava E 80 Al muretto Non tagliare Destra 3 più Sacrifica in sinistra 2 1 Lunga torna 2 1 Lunga torna E lunga E lunga E sta qui 70 Ma guarda Ma guarda che macchina Sinistra 3 4 Lunga 80 Destra 4 più 20 Largo Destra 3 2 Ripeto 3 2 40 Lunga torna Destra 5 Destra 5 Lunga torna Subito Destra 3 più sacrifica per sinistra 2 brutta 2 brutta In destra In destra 3 2 lunga In sinistra 3 meno meno 70 70 70 Al muretto Destra 3 più più lunga Sinistra 3 più Girala Sinistra via 120 Destra 3 4 Sacrifica 3 4 Sacrifica in sinistra 4 meno C'è un 50 Destra 3 4 3 4 70 Destra 4 più Più alle case 50 Sinistra 3 più 70 Destra in sinistra 3 più lunga Tieni 20 Entra a destra Chicane 2 Occhio alla Rascasse Laggiù Occhio Destra 3 2 Secca 3 2 secca 40 Sinistra 4 20 Occhio alla SIP Sinistra 2 Vivio sopra 70 Sinistra 5 Occhio 60 Sinistra 2 1 torna 2 1 torna 2 50 Tornante destro 2 50 Tornante destro 2 50 Sinistra 3 Grande Carletto Grande Carletto Grande Grande Michi Grande Grande Carletto Siamo Grande Carletto Grande Carletto Well done Well done Well done Carletto Dedicata a Terenzo che sta a casa Eh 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 SARS concerned ificar Eh and I I I I I Like I II Grazie.